Ebbene, un'altra storia c'è, poi cominciamo con la giullarata vera e propria, popolare anche questa, purtroppo non confrontata, confortata da scritti storici, quella della linguada. E' una tradizione popolare, a Cesena, ancora oggi se voi andate e c'è qualche vecchio che sente parlare a sproposito qualcun altro, che in eccesso parla, meritereste una linguada. Linguada significa inchiodare la lingua a un portone, perché Bonifacio VIII, tradizione popolare, si dice che a un certo punto irritato per certe dicerie, certe accuse che i frati minori che si erano spostati in forma eretica andavano portando contro alcuni maggiorente, sette maggiorente, che c'è acchiappare, sette frati e li fece inchiodare per la lingua sette rispettivi portoni, da cui l'inguada che esiste in questa storia la vedrete. Bonifacio VIII comincia, Bonifacio VIII comincia l'orazione e canta un canto gregoriano, di tradizione popolare in questo caso. Il cappello, il cappellon quello grande. Poia disgraziò, Alla è di bitter, lo isciunca la crappa, Alla è di battaglia? Dav'è quello leggero che devo andare a passeggiare in dumindum? sono un'esuolo un'esuolo specchio mi riuscite si mi a a a a a a a a quanti su mi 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 si mi mi si mi si 9 mi che va al cielo, me lo sbordico tutto e straseccarlo per terra, sì, va al cielo, e mangiare l'acqua già dentro, sì, da che, da che, boi, io solo è pesante, e dimmi a montare le spalle, dai, mi vedi, mi vedi, dai, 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 mi vedi, e mi, dimmi, mi vedi, mi vedi, mi vedi, mi vedi, mi vedi, mi vedi, ha assunto un papio e un bue, avevo fatto tutto me, balzavo il mantello, cargarmelo in spara, portavo il cappellone, cantare, non chi vuoi, avvi altri di cantare, è che tristizia, eh, te, prema la voce, Seconda Seconda Terza Stunato Non ti puoi, ti sei stunato, non cantare, quindi c'è un gloria a me, quinta, sempre uguale, sempre uguale, i sui dimmi, c'è un gloria a me, o me di sì, mi vedi, sì, stunato Sì, mi vedi, dai, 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 mi v il piede sul mantello. Stunato, descendo, non ti canti, ma sei stunato, non ti valci il mantello o ti monti col piede. Attento a te, cammino a te ne d'oggio, a farlo la tercera lingua es viso conchata si il pur tu, lingua chata pur tu, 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 tu. Tentate.